Guarda di colpi però Secondo me sei morto Morto uno al raid Morto full gear Balla a sinistra Ho ucciso la rocket launcher Tenga a destra Morta l'haz Vedio non entrava un hit What the fuck Morto Non lo veda Sparano i piedi da lontano anche Fanno la raid base A destra Ma dov'è questo di H? È sopra una roccia L'hai hitato? No Ho sotto un muro Bro hanno tre torrette Morto uno dentro Morto uno dentro Non possiamo lutare quelli davanti Questi qua c'hanno i razzi Però non possiamo proprio Bro hanno tre torrette davanti È impossibile Ci sono HV Gli HV? Stanno gli HV in base Eh ma io sopra non ce n'era Vabbè noi portiamo noi Stiamo finendo Morto lo star Ok Oh ci sono altri Oh Oh Sto boss Sto sforzando un altro No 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 Sul tetto Sto sforzando un altro Di Sto morto Non potevo guallare Lui Proprio lui Morto uno ek Morto uno ek C'è un altro fuori Ti parla roccia Ale Morco due la torretta Lo sto fai dando io Nel furgoncino sulla strada Quello lì senza Sto provando ad aiutarti Però sono in una posizione Di merda Quello lì senza comms Quello aperto Morto quello in open Ok non posso aiutarti Niente Ci sono tutte le turrette lì Ti serve vedi Mi serve Morto un altro Questo qua Non so Non so da dove mi sparava Questa k La base Lo vedo Dal boschetto Due hit naked In mezzo ci spugli Grazie Arrivo da te di nuovo Comunque Morto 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 L'ho cesevo full Ma non è sempre Posso farlo io Vai holdatemi Holdatemi Oddio mi sta piccando Aiuto raga Lo vedete Sul roof Ma non bastano Solo 3 kv abbiamo Ok ok Scusa scusa Perdonami Come se le smock Io le tirate bene Vedo un cazzo Non vedo Sì Le vedevo razzale Lì Quali torrette Una è uscita Martona Tra di testa E' arrivato pure io Sì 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 Oh Sì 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 C'è un naked pure dove c'è la torretta Ha luttato l'arma Ha luttato una volta dietro la raid base, si sta allontanando H6 hit, ropcamper Ci si può avvicinare la raid base? Morto uno dietro la raid C'è la torretta a sinistra, da destra forse è riuscita ad avvicinarti A 100 HP la torretta Tirale, tirale la niente Mi rozzo, rozzo Ho un altro hekey Dale che facciamo, pushiamo dentro? Aspetta, aspetta Non abbiamo un smoke, vedi? No, l'ho finita Porca troia Un po' più volte, cazzo Che c'erano? Sono morto, sono wanted dentro Ok, no, non potete alzarmi No, quel grande, quel grande Questo a sud Sì, sì Vado dietro che mi ha mortato Morto Massimo E ci avverseranno, vedi? Fammi da Sei vivo? Sei vivo? Sì, sì, sì È morto, è morto È morto Da 2.30 Qui ti temo uno d'occhio Si va a risultare Tanto hold No, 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 non mi serve Non mi serve Sentito? No, non so Di combo L'artic, quella MP5 L'avete ho killato? Sì, sì Oh, muoio, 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 muoio Help, help, help Morto, morto Un'altra di me Dietro di me Sud Aspetta E' K questa Guarda, è una mano Non l'ho vista Dov'era? Eh, ma c'è il boss mio Adesso, aspetta Ok Morto? Un'altra che stava arrivando La K one hit pure Ce l'ho io uno nuovo Ma io sono bloccatissimo Faccio un passo stesso C'è la doretta Morto la K Morto la K All'angolo Esco, esco Ti volta Eh, lootati Lootati qua il tuo corpo Ah, voltano me Oh, quello dove cazzo è messo Eh, ma inizio Ma quelli là li posso lootare, secondo te? Quei due azzi che erano arrivati E vado l'autoria Guarda, qua si entra Vieni, vieni Di qua, seguimi Morto a piedi Ok, qua va, finito Eh, con quel razzo forse facciamo qua il codo Quello razzo che abbiamo a casa Qua sei, qua sei? Eh, però hanno tutto il loot gucci dentro ancora Ah, stavano facendo il TC, guarda Ruffo qua Eh, questo è a 3,90 Per salire sopra Oddio, oddio What? Ok, son vivo, son vivo Però non so perché questa qua sapeva dove era Da bancare Dobbiamo sparare tanto Guarda, venite dentro il raid Guardiamo da dentro Morto, quello lì da destra C'è una K in più se potete bancare Vabbè, rotto però Vabbè, inizio dentro, inizio dentro Vabbè, non... Sì, fai di Vabbè, vabbè No, raga, la roba che ho è... Non andar lì, non andar lì Ok, ok, sì, sì Guarda che stanno pushando close, è sicuro Da dove ci dobbiamo guardare, da inizio Ti ho rimesso le K nel body, vale Ruffo l'ha uccisa di là Vabbè, zio, vuoi salire su? Se si può, sì Sì, ci sono le... Madonna Ma dove? Ladder dove stiamo spaccando il wall Dove sono io? Troppami lo zaino Eccomi Il mio zaino è pieno Sono qua, mi luto, dietro la roccia Dietro la roccia dove c'è il mio Ah, 2.10 Porto un altro fuori Oh, ma che cazzo? Marto di nuovo, sono Un wounded, eh Un wounded di 3.3, Fede Su un altro letto, su un altro letto Ma quello che camperebbe Porta Cass Lui dietro la roccia al mini Full gear, full gear raid base Full gear raid base Dietro proprio Se avete una raid, muore L'hack è morto? Eh no, lì No, no, no Allora c'è uno Full gear è ancora lì È entrato dentro È entrato dentro la raid base, raga C'è ancora il Tommy, ragazzi, qua in giro No, è morto C'è un inventario vuoti voi Dobbiamo vencare Ok Raga, raga Non abbiamo esplosivi? Quello è dentro la raid base Eh, lo devo andare a craftare, bro Sta uscendo, sta uscendo Vuole uscire, vuole uscire A sinistra Sto pushando io da destra Morto un altro C'è un bravo È un altro, vorrei mettermi un bag È stato uno qua a raid Ma era nudo Morto, morto, morto È dentro, morto è dentro È là Qui c'è il bot che mi holda Non posso avere niente Arrivo Ma, stasera? What? Non lo so, dico Non c'è un cazzo C'è solo full kit Non c'è un problema Ma io non ce l'ho le am Non posso farmene Ma cazzo è ru No Ma cazzo è ru No C'è uno giù mi ha atterrato Noi, zio, occhio Io sono a raid Eh, lo sento C'è un altro nella foresta Oh, shit Marto, quello che vi è acceso C'è un altro, è nella foresta Sì, aspetta Vi sta lottando Occhio, occhio Sì, al mio corpo, al mio corpo C'è uno col tb Un raid, un raid best Un'altra foresta a sinistra Ah, c'è occhio Davanti, davanti gate Gira tveloce Robby pro È morto, è morto Sono da sola Morto quello che luttava Snake Morto un altro Ecco, c'ho cooldown Mini, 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 mini Ma dove cazzo è? Non lo vedo Niente, l'hanno preso Dove l'avete parcheggiato, raga? Eh, fianco alla roccia Morto, eh, però Cazzo Sti fracca non girano più, vero? Sto giusto Non so, ho rompito Ma dove cazzo si è andato, bro? Aspetta, aspetta, ti faccio luci L'ho visto Morto? Bella, grazie Ho finito la mezza, raga Dice, sono morto sul roof Raga, possiamo andare via per me Fede, non piccolare Fede, un attimo Che se entrano al quadro Ne ha lo problema Proviamoci dalle palle, raga Via, via Vieni con noi, Fede Sì, sta arrivando La girano qua a destra Madonna che fai Già si vede la qualità di questo server serio Sì Vieni con noi